Ciao a tutti da Roberto. Oggi andremo a seguire un intervento su questo Mac, ovvero a sostituire la tastiera. È la tastiera su cui è caduto del liquido e per cui non funzionano più alcuni tasti. La tastiera del Mac è montata non come nella maggior parte dei portatili dalla parte superiore, quindi non è facile da smontare, ma va smontata da sotto, quindi va smontata l'intera scheda madre e la batteria eccetera. Praticamente va svuotato il case e smontata la tastiera. Il modello poi lo metterò in descrizione. Andiamo a svitare, le viti che stanno tutto intorno alla scocca inferiore. Per smontarle dovete usare un cacciaviti particolare, un cacciaviti che potete trovare tranquillamente cercando su eBay. Mettete cacciaviti Mac o qualcosa del genere e li vendono. Di solito li vendono a coppia perché sono due grandezze differenti. Una serve per smontare appunto il coperchio superiore e una serve per smontare le viti all'interno del computer. È un Mac del 2011, poi il modello preciso lo metto in descrizione. E procediamo allo smontaggio. Quindi abbiamo tolto la scocca che chiude il tutto e andiamo a svitare la vite che regge l'SSD, il disco stato solido, che fra l'altro è l'unica cosa che può essere sostituita, perché esterna staccata dalla scheda madre. C'è l'SSD e la scheda wifi che possono essere staccate dalla scheda madre. Tutto il resto è saldato, sia il processore sia la RAM sia la scheda video. Andiamo a togliere una vite e a sfilare il disco usando il cacciavite con una grandezza superiore, che appunto fa parte sempre del kit che solitamente vi spediscono se prendete il kit da 2 cacciaviti per lo smontaggio. Togliamo questo flat, che è quello che collega l'alimentazione e una porta USB mi sembra e la presa per le cuffie. Questa è la nuova tastiera che dovremo andare a montare. Scusate se l'audio non è proprio sincronizzato, ma ho realizzato il video e poi mi sono reso conto di aver sbagliato a scegliere la periferica di registrazione, quindi mi è venuto un video muto e quindi ho dovuto registrare l'audio in playback. Togliamo le viti stacchiamo la batteria, togliamo le viti che reggono la batteria. Vedete che la batteria è la maggior parte della dimensione del computer, è coperta dalla batteria, quindi la batteria abbastanza generosa, per questo che dura abbastanza la batteria su questi Mac, perché è abbastanza grande, ma adesso non mi ricordo l'amperaggio. Andiamo a sfilare una volta tolte le viti. Allora, le viti non sono tutte uguali, ce ne sono due più corte, che sono quelle che vanno verso, in questo caso verso la parte superiore. Togliamo la batteria. A questo punto quello che sto toccando in questo momento è il flat della tastiera.
un po' difficoltoso da togliere perché praticamente è piegato su se stesso e il connettore rimane sotto al flat, quindi bisogna rialzarlo e sollevare, ma adesso è impossibile da far vedere, bisogna rialzarlo e sollevare, diciamo, la levetta di plastica che regge chiuso il connettore, sempre lavorando possibilmente con attrezzi di plastica per evitare di fare danni. Fatelo con calma, che insomma questi connettori sono un po' delicati, poi se si rompono è un problema. Ecco, abbiamo staccato la tastiera, vedete il connettore è piegato su se stesso. Qui ho tagliato il video perché praticamente ho fatto una prova, ho testato la nuova tastiera prima di montarla per evitare di fare il lavoro a vuoto. Quindi andiamo a togliere tutte le viti della scheda madre. Io adesso non vi indico tutte le viti con precisione, le viti insomma sono abbastanza facili da riconoscere, praticamente calcolate che le dovete togliere tutte. Qualcuno si è lamentato sui video che non si vedevano le viti che andavo a togliere. Potete comunque cercare il manuale tecnico o andare a cercare i siti dove sono indicate con precisioni le viti. Io insomma, sinceramente, se non riuscite a trovare le viti, magari forse è meglio che vi rivolgete a qualcuno che lo faccia per voi, insomma un minimo di spirito di adattamento. Cioè, non lo dico per polemica, nel senso sui video insomma è un po' difficile, specie presi da questa distanza, a far vedere diciamo, dove sono esattamente le viti. Adesso questo che sto facendo è andrò a staccare diciamo, le casse audio che sono incollate con del biadesivo e ovviamente prima va staccato il connettore, che si individua abbastanza facilmente perché appunto va a finire sulla cassa, basta forzare un po' e viene via abbastanza facilmente. Ce ne sono due, una a destra e una a sinistra. Quello che sto toccando adesso è la parte, diciamo, una parte staccata dalla scheda madre che comprende il connettore dell'alimentazione e il connettore delle cuffie. Qui c'è un altro connettore, quello che ho indicato, che è il connettore per l'esattezza del flat della retroilluminazione della tastiera, che va ovviamente staccato in quanto va a finire sulla scheda madre e noi dobbiamo togliere la scheda madre. Togliamo l'altra cassa audio, aiutatevi con un plettro. Scusate se qua ho perso l'inquadratura. Ok, tolta l'altra cassa, ecco qua un po'
un po' toppato nell'inquadratura, ma stavo cercando di togliere la scheda madre e credo che a un certo punto guarderò lo schermo in inquadratura e me ne renderò conto, spero. Ecco, ho staccato il connettore che va diciamo sulla quella schedina di sinistra, appunto, che è quella dell'alimentazione. Anche se non siete sicuri di aver tolto tutte le viti, diciamo, una cosa fondamentale è non forzare mai troppo la parte che dovete andare a levare. L'importante, insomma, non tirarle troppo. Se vedete che non viene, c'è qualcosa che impedisce diciamo, lo smontaggio. Sto staccando i cavetti della scheda wifi. Io di solito disegno con un riferimento, essendo due, disegno con un riferimento su un cavetto e sulla schedina, in modo poi da non sbagliarmi e non invertirli nella fase di rimontaggio. Magari se disegnate è sempre meglio, perché spesso i cavetti sono lunghi lo stesso e quando lo andate a rimontare non vi ricordate più quale va a destra e quale va a sinistra. Qua credo di essermi scordato una vite. C'è una vite che adesso smonterò, che sta sulla sinistra vicino alla ventola, che praticamente regge la pipe, il tubetto di rame del dissipatore. Togliendo quello viene via, qua ho levato il dissipatore, scusate, la ventola del dissipatore, e sotto c'è una vite che è un po' nascosta, eccola là, un po' nascosta, che dove ho adesso il dito, che regge appunto quella parte del dissipatore. Se non si toglie quella, non si riesce a togliere la scheda madre. Ecco, l'ho trovata finalmente. Ecco, a questo punto la scheda madre dovrebbe venire via abbastanza agevolmente. Qua ho perso una vite, la recupero e togliamo la scheda madre, sempre con molta cautela. Ecco, a questo punto abbiamo diciamo piena accesso alla tastiera. Togliamo un altro connettore e spostiamo anche questa piccola scheda dell'alimentazione, che è calamitata. L'attacco dell'alimentatore si è attaccata a una vite. Quel cavetto è il cavetto del trackpad, quel flat che ho appena toccato. La tastiera è coperta con questa plastica molto sottile che noi dobbiamo andare a staccare senza rovinarla troppo, perché appunto ci servirà poi nella fase di rimontaggio, perché il pezzo di ricambio non comprende quella parte, non comprende
né se si stacca qualche pezzo, insomma, piccolino ai lati non è un problema, anche perché insomma è quasi impossibile non romperla perché è molto delicata, e diciamo la parte che non è compresa nel ricambio è questo pezzo di plastica, dove è incollata sopra, diciamo, l'illuminazione, la retroilluminazione della tastiera, e diciamo un ulteriore strato di plastica che si vedrà adesso, che è questo, quello che vedete bianco, che appunto anche quello viene via insieme a quella parte nera. Quindi una volta staccato prendiamo anche la parte sotto e con molta cautela andiamo a scollare. Vedete quanto è sottile la parte superiore. Quindi con cautela scogliamo. Io qua non ho staccato il flat del trackpad, l'avrei dovuto staccare, infatti adesso poi quando tiro mi verrà via, quindi vale la pena, vedete, verrà via perché è incollato sulla parte nera, quindi conveniva staccarlo prima. Ok, è venuta via. Questa parte va poi riutilizzata, come dicevo prima, ed è appunto la parte che si occupa della retroilluminazione della tastiera, e quella che vediamo adesso è appunto la tastiera che andrà sostituita. Come vedete, non si vede bene da questo video, ma tutto intorno ci sono delle piccolissime viti che reggono, dove sto indicando adesso, che reggono la tastiera. Nei modelli precedenti queste viti, questo è un modello del 2011, tutti quelli che ho smontato, diciamo, di precedenti avevano le viti anche dove ho appena indicato, cioè al centro della tastiera erano moltissime viti. In questo le viti sono solo lateralmente, mentre quelle al centro non sono viti ma sono rivetti. Quindi quello che dovremo fare è diciamo, questi rivetti non si possono levare e rimettere. Quello che dovremo fare è togliere tutte le viti intorno e poi andare letteralmente a stroncare questi rivetti tirando la tastiera. Non c'è, che io sappia, un'alternativa, perché insomma i rivetti per la loro natura non possono essere smontati e rimontati. La soluzione che ho trovato io è appunto, dopo averli tolti, visto che diciamo alcuni vengono via lasciando il pernetto, poi ve ne rendete conto mentre lo fate, alcuni vengono via lasciando il pernetto sulla scocca in alluminio, alcuni vengono via lasciando appunto il buco sulla scocca di alluminio. In questo buchino, che è della stessa dimensione delle viti che sono tutte intorno, possiamo andare a utilizzare alcune delle viti che sono lungo il perimetro per, diciamo, fissare, diciamo, maggiormente la tastiera nella parte centrale. Questo perché altrimenti la tastiera rischia appunto di non essere ben salda al centro. Altra soluzione sarebbe quella appunto di procurarsi invece di utilizzare quelle che sono, diciamo, tutte intorno, bisognerebbe procurarsi delle viti della stessa dimensione, ma insomma sono viti abbastanza piccole e particolari, quindi non è così semplice, almeno che non smontiate, diciamo, un altro Mac, un altro computer di recupero, e recuperiate appunto le viti.
Vedete che qua tolgo le vite tutto intorno. Quindi io poi non utilizzerò di nuovo quelle vite per il perimetro, cioè ne metterò non so, una sì, una no sul perimetro, tante sono moltissime, e quelle che avanzano le metterò, diciamo, nelle parti centrali, in modo di dare appunto una maggiore solidità nella parte centrale, altrimenti si rischia che la nuova tastiera, quando si vanno a premere i tasti, diciamo, ceda un po' verso il basso. È improbabile, perché comunque viene tenuta, diciamo, appiattita dalla scheda madre e dalla batteria, però insomma, per scrupolo io ho fatto questa scelta, ho messo alcune viti al centro. Ecco, qua io andrò appunto a far saltare questi rivetti. Le teste saltano un po' tutte in giro. Non so perché la Apple abbia adottato questa soluzione, cioè non so perché prima abbia scelto nei modelli precedenti di mettere delle viti e poi adesso abbia scelto di mettere questi rivetti, probabilmente per una questione economica, immagino, di facilità di produzione, non so. E quello che vedete sotto nero è lo schermo LCD, perché appunto, essendo il computer chiuso, diciamo, sotto la tastiera c'è lo schermo LCD. Per evitare di rovinarlo, di fare danni, se è il caso che si metta qualcosa, potete mettere diciamo, io in questo caso ho messo un pezzo di cartone, potete mettere anche, diciamo, una pezza, insomma, qualcosa che possa proteggere lo schermo mentre lavorate. E qua faccio la prova per vedere se gli spazi, i buchini lasciati liberi dai rivetti possano ospitare le viti. Diciamo, le viti ci vanno bene, perché la grandezza del buco è la stessa, diciamo, delle viti. Non è filettato, ma essendo la scocca in alluminio, la vite, insomma, fa, diciamo, una funzione, fra virgolette, autofilettante, quindi si regge abbastanza bene. Con la vecchia tastiera, ma ridotta, di tutti quei buchini sono occupati in questo caso da dei rivetti in alluminio. Andiamo a questo punto a appoggiare la nuova tastiera. E rimettiamo tutte le viti, alcune appunto, vedete lì dove la sto mettendo adesso, la vite in precedenza c'era
un rivetto, in quel caso c'è rimasto un buco e quindi ci vado a piazzare una vite in modo appunto da distribuire, diciamo, la presa, diciamo, in maniera più uniforme, visto che i rivetti ormai non possono essere più rimessi. A questo punto appunto utilizzo tutte le viti possibili per per fissare la tastiera. Io intanto ho tagliato la parte di video perché questo video sta diventando veramente troppo lungo e mi soffermo qua nella parte. Intanto io ho rimontato le viti, insomma ho rimontato la parte superiore con la retroilluminazione e vi faccio vedere questa parte dove appunto vado a rimontare il flat della tastiera. Vedete, lo dovete piegare verso l'interno come quello vecchio. Vedete, basta confrontare la tastiera vecchia, piegare verso l'interno e infilarlo nel connettore. Scusate, adesso davanti alla videocamera. Ecco, una volta fissato basta piegare, diciamo, seguire, diciamo, la posizione naturale e la piega viene nel punto giusto. A questo punto taglio anche questo pezzo e vado a rimontare vado a procedere al contrario e a rimontare la scheda madre. Vedete qua, tolgo la ventola perché insomma non è necessario, ma si lavora effettivamente meglio. Ok, finalmente ho rimontato il tutto, lavoro abbastanza lungo, per questo sono stato costretto a tagliare una parte del video. Devo dire, il lavoro è venuto bene, la tastiera non cede minimamente quando si preme, quindi insomma diciamo, la mancanza dei rivetti centrali non è poi così grave, perché insomma appunto non ci se ne rende nemmeno conto una volta chiuso il tutto. E qua faccio, diciamo, una prova dei vari tasti. Devo dire, la qualità della tastiera, pur non essendo originale, devo dire è molto buona. Sono rimasto piacevolmente impressionato dalla qualità della tastiera, che è assolutamente indistinguibile dall'originale, sia per quanto riguarda il feedback dei tasti, sia per quanto riguarda appunto l'aspetto estetico. Funziona, devo dire, per quello che l'ho provata molto molto bene. Non me ne, insomma, se non me lo dicessero non me ne accorgerei che è stata sostituita. Non si può dire lo stesso per molte tastiere non originali per PC, che insomma sono spesso molto di una qualità che lascia molto a desiderare. Qua digito la password, non ve la faccio vedere per ovvi motivi, in modo da poter aprire un programma di testo e testare, scusate il gioco di parole, la tastiera. Ulteriore gioco di parole.
provo un po' di tasti, sembrano funzionare tutti abbastanza bene. Ok, questa operazione può considerarsi riuscita. Spero che questo video vi sia utile o comunque vi possa servire da spunto per poter effettuare questo tipo di intervento. Grazie a tutti per la visione, ciao a tutti da Roberto e alla prossima.